Solo un puntino, edizioni Minibombo. C'era una volta una bella ciliegia e un lupo cattivo. E la ciliegia non c'era più. Il lupo se l'era mangiata con tanto di picciolo, ma aveva ancora fame. C'era una volta una simpatica coccinella e un lupo cattivo. E la coccinella non c'era più. Il lupo se l'era pappata con tanto di antenne e puntini, ma aveva ancora fame. C'era una volta un allevro granchietto e il lupo cattivo. E il granchietto non c'era più. Il lupo se l'era sgranocchiato con tanto di chele, zampe e carapace, ma aveva ancora fame. E c'era una volta uno spensierato pettirosso e il lupo cattivo. E il lupo se l'era spazzolato con tanto di becco, piume, alette e cinguettii, ma aveva ancora fame. C'era una volta un adorabile bambina. E il lupo cattivo. Gnam, crin, cron, slap, slurp. E la bambina non c'era più. Il lupo se l'era ingurgitata con tanto di mani, piedi, gambe, trecce e anche la gonna. Ma aveva ancora fame. C'era una volta un minuscolo puntino rosso. E il lupo cattivo che pensò, giusto, giusto per il dessert. E il lupo cattivo non c'era più. Ma dove era finito? A letto col morbillo.